mi ha già presentato Loretta, quindi non mi ripresento. Ti ringrazio per le belle parole che hai speso per me. Le condivido, ormai da anni lavoriamo insieme con questa, definiamola così, malattia che ci coinvolge un po' tutti. Ringrazio anche Gianmario De Martis, un nostro carissimo amico, che ha accettato il nostro invito e che ci ha onorato con la sua presenza e oso dire immensa cultura. Come diceva Loretta, una passione che mi spinge sin da piccolo, una passione che mi ha portato a collezionare, una passione che riguarda l'abbigliamento tradizionale sardo, ma anche gli oggetti della tradizione contadina e agropastorale sarda, dei quali tutti siamo figli e nipoti. Una passione appunto che, come dicevo, mi ha spinto a collezionare questi abiti, questi oggetti antichi. Il mio intervento di oggi parlerà di quelli che sono alcuni copricappi femminili che si usavano ad Osilo e sono caduti in disuso tra 800 e 900 e che grazie al lavoro dell'associazione abbiamo riscoperto e in alcuni casi anche riportato in sfilata. Parlando di copricapo, non posso esimermi da non citare il copricapo più famoso e più rappresentativo del paese di Osilo, la cosiddetta cappetta rossa. Guardate bene che noi quando parliamo di cappetta rossa, noi usilesi intendiamo tutto l'insieme dell'abito, mentre per indicare il copricapo parliamo di cappa. Chi si approccia a parlare dell'abbigliamento tradizionale sardo, che non ha fatto studi specifici come me, ma è un semplice appassionato, deve fare i conti con le fonti. Le fonti che sono sia scritte che iconografiche. Per fonti scritte si intende qualsiasi documento, dai testamenti a una poesia o un libro che parli di abbigliamento tradizionale, mentre per le fonti iconografiche qualsiasi immagine, disegno, come per esempio i disegni che ci hanno lasciato i viaggiatori che visitarono la Sardegna nell'Ottocento, fino al grandissimo fondo fotografico del Novecento, che è un documento importantissimo. Come diceva Gianmario, i viaggiatori vanno a rappresentare quello che è l'abito di gara principalmente, e in questo caso vado a descrivervi appunto il copricapo più rappresentativo del paese di Osilo, parlandovi brevemente di quello che è la struttura dell'abito tradizionale. L'abito tradizionale di Osilo si compone di una camicia intima in tela di lino che poi diventerà di tela di cotone, che va a contatto con la pelle, si allaccia sul collo con dei bottoni e ha dei ricami in filo rosso. Sopra la gonna, in questo caso, come voleva la moda del periodo, e vi ricollego sempre alle parole di Gianmario, segnatevi questa parola moda, ci sono più sottogonne che danno l'ampiezza alla gonna. Una gonna di colore rosso, già qua stiamo parlando di due disegni, uno è di Nicola Benedetto Tiole del 1826 e l'altro di Baldassare Luciano del 1841. Una gonna di colore rosso che in origine era in orbacea e poi diventa in panno e successivamente in velluto. Salendo verso la vita troviamo un giubbino che lo chiamiamo gruppetto, sempre di colore rosso, prima in panno poi in velluto, ma anche, come vedete qua, in terziopelo a fiori, come la moda in fine 800 e inizio 900. In questo caso è in colore rosso, in origine aveva le maniche aperte che facevano squarciate, che facevano fuoriuscire gli sbuffi delle camicie, adornate da 24 bottoni d'argento, 12 per manica, bottoni d'argento che sono ben diversi da quelli che conosciamo oggi, che sono in filigrana, mentre quelli antichi erano sferoidali lisci e veniva chiamata bottoniera a buccia. Sopra questo corpetto veniva messo un busto mantenuto in due parti anticamente, che veniva mantenuto sul davanti con dei fili, poi con dei nastri, mentre invece nei busti che conosciamo adesso i nastri sul dietro sono fissi e mentre sul davanti viene chiuso meccanicamente. Salendo ancora troviamo il primo e vero copricapo intimo del costume di Osilo, sagaretta, ovvero la cuffietta che ormai è in tela di cotone, ma che in antichità poteva essere anche di diversi tessuti. Una cuffietta che viene legata sotto il mento, a cui viene appuntato il velo. Il velo che, come si evince dalla lettura di Antonella, che è opera di un viaggiatore che visita Osilo nell'Ottocento, era in origine in tela di lino tessuta in casa, come vedete in questo insieme, un velo molto semplice. Sopra questo velo veniva indossato, in questo caso parlo di questa immagine, il copricapo, questo che è la cosiddetta cappetta rossa, un copricapo a mantellina
e, come diceva Gian Mario, sicuramente di origine spagnola. Questo per quanto riguarda il costume di gala. Ma passiamo ora a un'immagine che raffigura un ambito più giornaliero. Questa immagine si intitola Le lavandaglie di Osilo ed è un'immagine del Villiers. Gaston Villiers visita Osilo negli anni 90 dell'Ottocento e nel 1893 pubblica il libro Le isole dimenticate. Scusatemi, mi sono dimenticato di citare due delle fonti che sono tra le più importanti per quanto riguarda il paese di Osilo. Una è il libro del canonico Liperitolo, pubblicato nel 1913, che ci dà uno spaccato della vita della Osilo di quel periodo, ma parla tantissimo anche dell'abbigliamento. E l'altro è a distanza di quasi 100 anni, pubblicato nel 2011, il libro Tramas di Filu, a opera di mia zia Laura Luio, che è frutto di 20 anni di ricerche, al quale ha attinto ampiamente anche per questa semplice presentazione. Come dicevo, un'immagine giornaliera che raffigura una varietà di copricapi, una varietà di gonne e notiamo per esempio alcune differenze. Il giubbino non è cotone d'argento, perché? Perché la sua funzione era quella di giornaliera, di non per lavare i panni, non aveva senso mettersi cotone d'argento per andare a lavare i panni. Una varietà di copricapi, si scorgono veli, si scorgono fazzoletti, si scorgono forse scialli, non possiamo dirlo con certezza ovviamente, perché mi ricollego sempre a chi ha parlato prima di me, però purtroppo quelli sono i temi, perché non crediamo che l'abbigliamento tradizionale sia una cosa fossilizzata, che nasce in quella comunità e lì muore. L'abbigliamento tradizionale di qualsiasi comunità viene influenzato dalla moda del periodo, dal gusto personale, dalla disponibilità economica e dal contesto di utilizzo ovviamente. Pensate che chi non aveva la possibilità di comprare un tessuto che fosse il panno nero per farsi le gonnelle nere, andava al negozio a Sassari o comunque ai venditori ambulanti, si comprava un tessuto anche quadrettato tipo le palette Kitty e si faceva la gonnella col tessuto, niente di strano. Anche qua un'immagine del Villiers dove è una particolare del velo intera, questo velo molto semplice che già la nostra associazione ha portato in sfilata diverse volte, e ovviamente anche quando si porta in sfilata un pezzo del genere bisogna contestualizzarlo, non bisogna dare adito a quei gusti folclorici di cui parlava la dottoressa Francarosa appunto qualche giorno fa al numero e che ho avuto il piacere di ascoltare. Per esempio un velo in tela non si può abbinare a un busto ricamato quale quello che era la cappetta rossa, che già viene fatto dagli anni 20-30 in poi, è una cosa un po' più semplice che poi passa di moda. Questo è appunto quello che è il velo in tela, un velo in tela molto semplice, si riconosce da alcuni piccoli segni rossi che si chiamano Osilo Susinobile, sono delle marche che si fanno della tela di lino tessuto a telaio, e dalla rifinitura finissima degli orli, ma per il resto mi è capitato di sentire gente che lo scambiava per uno straccio, quindi un canovaccio. Bisogna fare anche un po' di informazione su questo, ecco. Moda di cui vi parlavo, di cui ci parla il Liperitolo che riporta l'estratto nel suo libro, Osilo, riporta l'estratto del settimanale della Libertà del 1911 e dove vado a leggere e dice: le vecchie che hanno marcato gli 80 anni credono di vivere in un altro pianeta, ricordando gli abbigliamenti che servivano ad aggraziare la loro fresca gioventù, paragonandoli con quelli che il gusto raffinato delle attuali fanciulle ha saputo sostituirli. Quel costume antico consisteva in un velo bianco di tela di lino, lavorato e tessuto nel paese, il cui lembo superiore andava ripiegato sulla testa, di modo che, mentre sul petto scendeva il soccolo protettore, il lembo posteriore ripiegato scendeva con grazia ai lati del capo. Questo passaggio è molto importante perché il Liperitolo, oltre a parlarci il velo di lino, ci parla della maniera tutta ausilese di mettere il velo, una maniera che non vi so spiegare, che non l'ho letta sicuramente, poi se volete vi saprà spiegare meglio, ha rivelato 1000 persone nel corso della sua carriera almeno, una maniera che prevede che i due lembi ricadono ai lati del capo alla forma del triangolo, i due lembi del velo, e sul dietro del capo a forma di triangolo. Di questi lembi, nel velo in tela, nell'uso antico che si faceva del velo in tela, un lembo veniva ripiegato sul capo fino a formare due alette ai lati delle orecchie. Questa maniera di portare il velo si chiama beduettado, la vediamo adesso in sfilata col velo in tulle. E
Per esempio, qua ne abbiamo un esempio in questo disegno di Don Simone Manca di Mores, dove è un velo già in cotone, sembrerebbe in cotone per quanto l'accuratezza dei pittori sia verificata, ma come ci diceva già Mario, come quelli dell'Archibugio, siamo arrivati all'Archibugio fino a noi, non abbiamo motivo di dubitare della veridicità di queste fonti. Ecco. Un velo in cotone portato nella maniera bellottato, con i due lati che ricadono ai lati delle orecchie. Ancora un disegno di Don Simone Manca di Mores sul Pallo Sardo del 1876, ma come diceva già Mario Assestos, il pittore, diciamo, va a riportare quello che vede 40 anni prima della data di questo, quindi possiamo datarlo non al 1876 ma almeno 30 o 40 anni prima. E vediamo il particolare di una donna che ha un velo già in tulle, che va a sostituire quello che era il velo in tela di Lido. E riprendo le parole del Liberitur dell'articolo della Libertà, che dice: verso la metà del secolo passato un'aspirazione di novità ha invaso tutte le popolazioni della Sardegna ed un'influenza nuova passò perfino sul fossilizzato ed inalterabile costume di Oslo. Il velo, in questa seconda foggia, non si ripiega più, perché la piega sarebbe inutile, quando viene a sormontarlo uno sciallo di setta o un fazzoletto, sia svolazzante sia ripiegato a triangolo. Il velo poi non è fatto della rituale tela, ma questa può essere sostituita dal tulle e da altri tessuti sottili serpentinati. Appunto parla dell'evoluzione del velo, ma ci dice anche che in certe fogge, per la moda di quel periodo, il velo non va più ripiegato e portato a piruettato, perché va a sormontarlo o uno sciallo di setta o un fazzoletto, sia esso svolazzante o ripiegato a triangolo. Scialle di seta come quello che vedete esposto lì, in quel manichino. Uno scialle di seta, quello giallo, della mia collezione privata, di importazione francese, che è rinvenuto durante lo sgombero di una casa quale ad Osimo nel 2017, una casa appartenuta a una famiglia molto, molto ricca. E scialle di seta che ho documentato anche in altre, a parte la Liberitur, in altre testimonianze fotografiche di cui non ho inserito qua in presentazione, mi sono limitato a inserire questa fotografia e un'altra, dove vedete questa fotografia del 1880-1890, vedete una capetta, ancora un modello arcaico dove manca la balza ricamata interamente o sia a fiore minuloso o a fiore mannoso, ma è una balza di quelle comprate e applicate che il Liberitur definisce gallone de brisaida, l'ampiezza della gonna, data dall'uso del sottovolle, ma quello che ci interessa realmente è la donna seduta sulla destra che porta chiaramente uno sciallo in setta. Ovviamente non si può ingrandire più di questo, che è un altro originale, ho fatto la scansione, ma purtroppo data l'età del documento non posso darvi più particolari, so soltanto che è uno scialle in setta ed è un'altra testimonianza dell'uso che si faceva di questo scialle. Ecco, scialle in setta, come dicevo, come quello lì, come quello che abbiamo portato in girata al Redentore, abbiamo esposto nella mostra, che ho trovato in quella casa di cui vi parlavo, e che era figurato in questa fotografia. Una fotografia tratta dall'illustrazione italiana, un settimanale, del 21 gennaio del 1900. La ragazza sulla sinistra indossa un fazzoletto di setta, mentre la ragazza sulla destra indossa uno scialle che, badate bene, ha gli stessi disegni uguali, la stessa fantasia a quello che ho rinvenuto io. E ovviamente di questo non me ne sarei accorto se non fosse che c'è un altro ragazzo del gruppo che ha la stessa malattia che abbiamo io e Doloretta e che ovviamente credo che conosciate tutti. Sto parlando di Giovanni Cursu, che la trovate ballando praticamente in ogni piazza della Sardegna, ma questi sono altri discorsi. Dicevo, è anche questo lo spirito del gruppo, la collaborazione. Dicevo, non me ne sarei mai accorto di questo se non fosse stato per Giovanni. Adesso non posso dire che questo scialle raffigurato qua in foto è lo stesso che ho trovato io, sarebbe come dire che Indiana Jones ha trovato il Santo Graal, restiamo un attimo con i piedi per terra. Però ha la stessa fantasia. Cosa ci fa capire questo? Ci fa capire che in quel periodo c'era questa moda, c'era la possibilità di comprare determinati capi, appunto di importazione e produzione francese, che magari erano di un altro colore ma avevano la stessa fantasia. Capi non per tutti, capi che
una famiglia di un certo livello comprava per distinguersi anche per questo personale perché le piaceva. E sono gli elementi che appunto condizionano l'abbigliamento tradizionale sardo. Vedete il particolare dello scialle, purtroppo non si vede molto qua, io da vicino, poi da lontano non lo so, comunque il particolare dello scialle in seta damascata, molto molto bello. Insieme a questo scialle io trovai questo che è un fazzoletto in tulle ricamato a macchina, di importazione sempre, e anche questo documentato da Liberi Tolu, che dice che sopra il velo veniva messo un fazzoletto o svolazzante o ripiegato a triangolo. Insieme a questo, ecco, ed è questo che vedete nel manichino col grembiule viola, diciamo. L'abbiamo ripiegato a triangolo. Ovviamente un fazzoletto in tulle che viene messo sopra un velo in frontone, non avrebbe senso metterlo sopra il velo intero perché è una moda già precedente, oppure sopra il velo in tulle perché tulle su tulle non ha senso. Abbiamo trovato altri due capi di questo tipo di fazzoletto che vedete lì nell'angolino delle donne sedute, e sono un fazzoletto rosa ricamato e un fazzoletto azzurro. Altri due capi di una collezione privata. Ma d'altronde l'uso di fazzoletti sulla testa a oggi non dovrebbe stupire. Non dovrebbe stupire perché la foggia Mucaro di Spaltu è diffusissima. Sfido ognuno di voi usilesi a non avere una foto della propria nonna o bisnonna nella foggia Mucaro di Spaltu. La foggia Mucaro di Spaltu a Osilo era quella in cui il fazzoletto di vari tipi, colori e materiali veniva legato sul mento. Vi ho portato qua un esempio, una foto della mia famiglia dove c'è il mio bisnonno, Antonio Sanciu, e la sorella di mia bisnonna e tante altre donne che portano un fazzoletto legato sul capo della foggia Mucaro di Spaltu, appunto. Fazzoletto che in alcuni casi poteva essere più prezioso, un fazzoletto in questo caso di seta bianca, ricamato a macchina con le macchine Singer. Questo capo si vede che è fatto esclusivamente per il paese di Osilo perché la parte che veniva legata sotto il mento non è ricamata. Un capo che anche questo la nostra associazione ha portato diverse volte in sfilata. Uso del fazzoletto che permane fino agli anni recenti, anche io qua questa fotografia è degli anni 50, ma permane anche dopo. Qua l'ho inserita perché raffigura un gruppo di donne anziane che hanno dei fazzoletti scuri, dei veli semplici, per rimarcare magari una loro condizione di lutto oppure dovuta alla loro età, alla loro anzianità. Particolare le due donne sulla destra che sono nel velo del Novecento, che portano sì una gonna ribaltata sul capo, ma è una gonna non plissettata di panno nero, ma questa è di lana, è un semplice fazzoletto legato sotto il mento e un giacca. Apro una piccola parentesi, mi ricollego a quello che diceva Loretta e Valentino. Noi di Osilo ci dobbiamo un po' defolklorizzare, ma non per negativizzare il termine folklore, ma perché dagli anni 50 in poi si è voluto dare risalto soltanto o principalmente alla cappetta rossa e alle gonne nere che venivano ribaltate sul capo, cioè fatte da scovatalasa, portandole in sfilata e dicendo questo è il costume della sposa, questo è il costume da vedova. Assolutamente no, perché il costume, la cappetta rossa è anche quello della sposa, ma è il costume di massima gala del paese di Osilo. E se falletta scovatalasa, come le portiamo noi in sfilata in panno, con un busto ricamato, con un velo in tulle o in giacconetta, non sono assolutamente un costume da vedova. E qua chiudo parentesi. E per questo per quanto riguarda i fazzoletti. Vado ora a parlare del momento clou di questa conferenza, Sago Beltedda, e aggiungerei questa sconosciuta, ma non perché è una frase del Manzoni, ci mancherebbe, ma perché è uno di quei capi che venne maggiormente criticato e maggiormente creò stupore quando la nostra associazione lo portò in sfilata. Io in realtà vi dico che Sago Beltedda a Osilo è documentata sin dal Settecento. Ve lo dico perché il professor Flavio Orlando, quando pubblica il suo libro Guido Corucci alla ricerca delle scritture tradizionali sarde, alla fine di questa sua opera chiude dei testamenti che vanno dal 700 all'800
e parlano anche del villaggio di Osilo, di Plavaghi, di Ittiri e di tanti altri centri. Testamenti che nominano molto spesso una copertella de Vanni di Aitta e una copertella di Furesi, cioè una copertella di panno viola e una copertella di orbacce. Ora ci sono due scuole di pensiero che dicono una che questa copertella è l'antenata della cappella, cioè un copricapo a mantellina che è nella cronologia l'antenata della cappella e poi diventa la cappella. L'altro è che questa copertella sia un'altra cosa diversa dalla cappella. Io non vi dico giusta l'ipotesi A e giusta l'ipotesi C, io vi faccio vedere quelli che sono i capi originali, i documenti, e poi ognuno si farà la propria idea. Ho scelto, per quanto riguarda questi testamenti, due particolari che in realtà non sono testamenti, ma sono una confessio rutis, l'altro un inventario post mortem della sfortunata Maria Rosa Cabra. Dico sfortunata perché questa ragazza si sposa nel 1781 e poi nel 1788 troviamo l'inventario dei beni che lascia post mortem. Questa confessio rutis recita così: capitoli nuziali giurati tra Maria Rosa Cabra e Baingio Chessa, zittieri ambi del villaggio d'Usilo. A questa ragazza i genitori danno la dote, ovvero danno il vestito tanto per giorni di feste, con capitta e faldetta e gruppitto e bottonello d'argento, e per giorni di lavoro si apporta una faldetta di revessu e copertella e cottiglia di lana e le altre cose faenti. Qua a dividere le cose, come vi dicevo, cioè dividere tra vestito della festa e copertella. Ovviamente nel Settecento non sappiamo come erano questi capi, non possiamo andare a dire era fatto così, sappiamo solo quello che ci descrivono questi documenti. Come dicevo, questa povera ragazza muore nel 1788 e lascia ai suoi figli una capitta, 3 liras, una copertella de vanno biaitta, 30 soldoso, e una copertella de vulesi, ovvero di orbacce. Cosa ci dice invece il Liperitulu del San Copertella? Il Liperitulu dice: l'orbacce ha subito una fortuna di decadenza e lascia al panno la preminenza almeno in chiesa. Ancora però sulla testa non è generalizzato l'uso della mantellina o cappetta rossa. In generale predomina il color nero con ornature azzurre attorno alla mezzaluna che si ripiega presso la testa in un arco sporgente sulla fronte. Il nome vernacolo era copertella, quasi piccola coperta. Questo costume prevalse per molti anni fra le popolane, mentre invece le fanciulle distinte per parentela e censo tentarono una nuova foggia, che poi in seguito si mantenne come linea di divisione di classe. Il Liperitulu ci dice che Sagovertedda si usa, è un copricapo mantellina, da quanto posso intuire, e che ha delle ornature azzurre, e che le fanciulle distinte, ovvero le fanciulle di una certa classe sociale, si distinguono e vanno a usare quella che è la cappetta rossa e la mantengono come linea di divisione di classi. Invece Sagovertedda resta in uso fra le popolane. Noi abbiamo testimonianza di un capo originale a mantellina, una copertella con gli occhi azzurri, che oggi purtroppo non abbiamo potuto portare qua in questa conferenza. Ma abbiamo anche testimonianza di quella che è Sagovertedda Fioccu. Sagovertedda Fioccu è molto imparentata col grembiale, col grembiule, come ci diceva Gianmario, ma noi moderni tendiamo a dire questo è A, questo è B. In realtà ci sono tante sfumature, non possiamo dire che Sagovertedda è un grembiale, come non possiamo neanche escluderlo. È un copricapo che nel paese di Osilo è documentato. In questa foggia che vedete, in quella viola sotto il condizionatore, in questa verde in terziopelo e in questa nera, è una foggia che, come il grembiule, viene legata sulla vita e ribaltata sul capo. Una foggia molto diffusa, come vediamo da queste foto, anche questa è della mia collezione personale, dei primi del Novecento. Vedete qua la varietà di copricapi, la varietà di tessuti utilizzati. Io ho identificato queste due donne in basso come copertelle, perché copertella Fioccu, perché la prima
la avvolge tutta quanta, questo copricapo, e può essere molto simile a questo, mentre la seconda, guardate questo tessuto, è un tessuto, qua si vede forse poco, un tessuto a fiori e a righe che sulla vita ricade molto stretto, così come viene indossata la copertella a fiocco. Un tessuto che troviamo anche in altre fotografie. Scusa, ok. Troviamo in altre fotografie, vedete questa donna alta sulla destra, mentre invece vedete le altre che questa con questo copricapo bianco che si copre tutta quanta, che questa secondo me è una copertetta. Poi ripeto, le interpretazioni ognuno le fa in base a quello che in base alle foto originali. Questa è molto sfocata, non posso dire con certezza questa è una copertetta, io la identifico come copertetta, però non ho come si dice, la presunzione di dirvi questa è così. Vi dicevo, un tessuto a fiori a righe di cui abbiamo l'originale, con questo che è esposto lì in quel tavolo sotto il vetro, un copricapo, forse questo più un grembiale copricapo di setta della collezione di Giuseppe Pesca, che ce l'ha prestato per l'occasione, e che si trova tantissimo in quelle foto del primo Novecento che raffigurano queste donne, queste popolane, in copertella con un grembiale da testa, come lo vogliamo definire. Poi ripeto, la copertella è più commentata, si può parlare più di copertella a uso che di grembiale da testa. Come vedete, ancora un'altra foto dove vedete questa varietà. Questa è una foto che si intitola Osilesi in attesa delle corse di cavalli, probabilmente la corsa all'anello, sono in via Roma, dove vedete questa varietà di copricapi, appunto, copertelle, grembiali, comunque li si voglia chiamare, sono copricapi. E ancora un ambito sempre popolare, dove vedete anche qua una varietà di questi copricapi. Vi voglio porre l'accento su il tessuto che indossa questa bambina, un tessuto che sembra la tela dei materassi, detto così. Cioè, è un tessuto che ci fa capire che, come vi dicevo, anche la possibilità economica incideva su quello che era l'abbigliamento tradizionale, ovvero chi non aveva la possibilità economica di comprarsi il pane, di comprarsi dei tessuti in seta per usarli, comprava una tela più economica, una stoffa più economica, ma questo non vuol dire che quello non facesse parte del costume di Osilo, anzi, il costume di Osilo era codificato così, con sulla testa, copricapo, caretta, tutti gli elementi. Queste persone non avevano possibilità economica, compravano questo tipo di tessuto e faceva comunque parte dell'abbigliamento tradizionale sardo, magari in ambito popolare, l'abbigliamento tradizionale di Osilo, magari in ambito popolare, ma non per questo meno povero o meno importante di una cappetta rossa. Cosa succede? Questo per quanto riguarda l'ambito popolare. Succede poi che alcune persone, alcune ragazze di una classe sociale più alta hanno la possibilità invece di comprarsi certi tessuti e decidono di mantenere il saco vertedda come copricapo distintivo, come copricapo particolare, però sempre facendo parte della tradizione. Un copricapo, questo come vedete l'originale, che è quella viola sotto il posizionatore, un copricapo, una copertella in setta, ovviamente non di ambito popolare, ma di un ambito più elevato. Veniamo ora a quella più importante che la nostra associazione ha proprio ispirata tante volte, una copertella in tessuto terziopelo a fiori di seta verde, un tessuto costosissimo, un tessuto che nell'abbigliamento tradizionale sardo era legato agli ambiti quasi esclusivamente di gala o di giubbetti e che costava un sacco comprarselo. Allora, secondo me questo capo è un unicum, un pezzo unico, perché appartiene a una delle famiglie più ricche di Osilo, che oggi non vuole essere citata. Adriana, fai la brava. Che si fece appositamente, questa ragazza, questa proprietaria di questa famiglia, appositamente per distinguersi, appositamente perché mi piaceva. Io ho visto alcuni pezzi di questa famiglia e hanno dei pezzi
molto verdi, molto particolari, molto costosi, hanno anche la cappetta rossa. Ma immaginatevi voi l'esponente di questa famiglia uscire con questo capo, si distingueva immediatamente e diceva che non poteva essere un ambito popolare, è un ambito di extra lusso, un ambito che solo i più ricchi potevano permettersi. Ma non per questo non fa parte, essendo anche solo un pezzo unico, non fa parte della tradizione vestimentaria di Osio, ne fa parte appieno perché è contestualizzato all'uso di quella famiglia e alla possibilità economica che aveva quella famiglia di farci un capo alla moda di Osio con quel determinato tessuto. E questa è quella che ha suscitato più critiche. Questo spero di essere stato chiaro spiegandovi questo capo. Veniamo ora a questa copertella, una copertella in panno nero. Una copertella in panno nero, ovviamente di ambito ancora più popolare, ancora più contestualizzato. Dico contestualizzato perché è un abbigliamento sia da chiesa, sia da lutto o sia delle persone di una certa età. Un abbigliamento che ho identificato in queste due fotografie, una è dell'Iperitulu ed è, sembrerebbe a prima vista, una cappetta nera. Io adesso vi spiego perché secondo me è una copertella, però anche lì interpretazione mia, non voglio imporre niente. Ecco, lui Iperitulu in quella pagina ci parla del vestito da chiesa, il vestito da chiesa che dice che viene messo un drappo d'orbace sulla testa, un drappo d'orbace che potrebbe essere esagonato dalle Buresi per esempio, e questo costume, la didascalia recita costume chiesastico da vecchia, mentre invece nella stessa pagina c'è una foto dove c'è scritto la madre del canonico in cappetta nera nel costume antico. Adesso, facendo delle osservazioni di carattere squisitamente tecnico di chi indossa questi cappi, vediamo che nella foto della madre in cappetta nera, la madre appoggia, è seduta e appoggia il braccio sul tavolino e la cappetta nera resta rigida sul capo, perché la cappetta nera ha una rigidità maggiore da quello che può essere un copricapo come la copertella, che è un pezzo, in questo caso a fiocco, che è un pezzo di stoffa legato sulla vita e appoggiato sul capo. Se non te lo mantieni con le dita scivola da una parte o dall'altra. Come vedete questa signora lo sta mantenendo con le dita. Io per questi tre elementi la identifico questa come copertella, ma anche lì sulla natura della foto non ci permette di fare ulteriori indagini. Mentre invece questa sulla destra la identifico più come una copertella nera, perché sotto il braccio della donna si vede proprio il gioco che fa questo copricapo, che scende a triangolo sulla vita con una copertella a fiocco, e la parte di davanti è ripiegata, i lembi dei davanti sono ripiegati per dare maggiore rigidità al capo e per mantenersi fermi sulla testa mentre questa donna fa una foto. Questo è il capo originale che ha recuperato Loretta, un capo originale che appunto io interpreto che è questo, che interpreto come utilizzato in quegli ambiti lì, di chiesa, di anzianità o di lutto, e mi ricollego alle parole di Franca Rosa Conto, che come vi dicevo ho avuto il piacere di ascoltare diversi giorni fa a Nuoro. Lei diceva verso i gruppi folk, verso le associazioni: voi quando fate ricerca guardate la foto, guardatela più volte perché ti dice tante cose. Come mi diceva Loretta, noi prima le foto le guardavamo, ora le osserviamo, e quando trovate un capo originale osservatele l'usura, osservatele il modo in cui poteva essere utilizzato. Ecco, noi quando troviamo questo capo originale troviamo anche un lungo capello grigio attaccato al panno, e questo ne indica chiaramente l'utilizzo. Ma in generale è un metodo questo suggerito dalla CUP, che io non Loretta seguiamo già da diversi anni, e noi quando troviamo questi capi originali, noi ci approcciamo a questi capi originali con rispetto, con umiltà, per cercare di portarli in sfilata correttamente e per dare dignità a chi prima di noi indossava questi capi con fierezza e senso di appartenenza. E con questo ho concluso.